Le note che stiamo sentendo ci segnalano inesorabilmente che siamo arrivati ad uno dei temi del monumentale film C'eravamo tanto amati, diretto da Ettore Scola, con un cast di attori in stato di grazia. Già citato Vittorio Gassman, Stefania Sandrelli, Stefano Sattaflores, Aldo Fabrizi, Giovanna Ralli e un indimenticabile Nino Manfredi nel ruolo dell'infermiere Antonio. Così diceva lo stesso Armando Trovajoli a proposito della stupenda colonna sonora di questo film che stiamo sentendo in sottofondo. Un affresco in cui si rincorrono sentimenti e situazioni cariche di tanto amore che approdano poi all'indifferenza. Il tema conduttore comincia quasi come una toccata bacchiana per poi sfociare nel momento in cui il film dal bianco e nero passa al colore, in un momento quasi doloroso di amore, di abbandono e di tutto quel che io, che non sono letterato, non posso che tradurre in musica. Restiamo sempre in compagnia del grande Armando Trovajoli per un'altra colonna sonora di un film di Ettore Scola. Che ora è, con protagonisti una coppia di attori del calibro di Marcello Mastroianni e Massimo Troisi. Anche in questo caso vale la pena di rileggere il pensiero del compositore romano presente nel booklet del CD che si intitola La musica di Armando Trovajoli per il film di Ettore Scola. L'ambiente di Civitavecchia l'ho trattato con un linguaggio che potrebbe essere buono per Chicago, cioè un jazz, o jazz, come dico spesso per i più raffinati, quasi freddo. Lì a Civitavecchia piove continuamente e c'è freddo anche tra i due personaggi, padre e figlio, che non riescono a comprendersi.